Questa è la movida milanese Fega Questa è la sforzasco Fega Fega Basta, stiamo andando alla metro Abbiamo finito di mangiare Alla fine era tutto buono al greco A parte alcune salsi che a me non sono piaciute Però veramente era buono Tranissimo Sì, forse quello della mamma era l'unico meno buono Ma non l'ho assaggiato, cioè, come mi ha detto lei Di solito mia mamma mi piace tutto, se non era molto D'accordo Quindi Adesso stiamo andando Alla metro, prima che la chiudiamo Non facciamo la fine di ieri Che alla fine non riuscivamo più a tornare a casa Comunque i navigli sono fighissimi Proprio belli belli Peccato che non sia caduta così Faccevo un big views Ormai questa è casa mia Io giro proprio come se non fosse niente Quelle altre due hanno senso di orientamento di un cricetto Veramente in crisi epilettiche Non sanno più mai dove andare, vabbè Cosa ci dici? Vi dico Sto cazzo, figa Io vi dico che i navigli sono fighissimi e io vorrei una casa lì Poi scendo Mi milanesi, figa Meglio vorrei una casa lì Castello Sforzesco Dov'è che vorresti una casa? Castello Sforzesco Figa Figa Regniamo in giro a massimo livello Chissà allora come ci chiamano Esatto Tortellini Cioè direi che... Hai visto che ho preso il sole? A Milano? Sì, erano giù Bologna, giù Infatti, quando eravamo a tavola dai greci Dai greci, da Zeus E poi da in rose Mentre eravamo a tavola con Afrodite Stavo dicendo Mentre eravamo a tavola al greco E ci fanno i tipi Ma voi siete di giù? E per tipo 5 secondi ho detto Ma... Cioè, che cazzo? Hai fatto? Ma... Cioè... E invece, in effetti ha ragione Cioè noi siamo giù Rispetto a Milano? Rispetto a Milano, sì Figa Figa Fra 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 Stai tranquillo Fra Veccialla Ah, Osteria via Fre Figa Figa Stello Sforzesco Perché prima siamo andati in una fumetteria E un tipo fa Sì, perché questo Anche io Poi dicevo, anche io Anche io Cioè Figa Figa Raga, oh raga Oh raga, meno bordello Figa Figa I capelli veramente che chiedono pietà No, facciamo tutti finta di niente Ah Jesus Figa Figa E basta E basta Ci abbiamo meglio di trovare la sociale Like Always Always Andiamo a prendere la metro Figa Ho girato subito verso di te A posto Dab, arindab per la metro Dab per la metro Figa Per la metro Figa Te vedo che capisci Cioè veramente avete un senso di orientamento pari a Un pesciolino rosso Senti il pesce qua se ti adori E intanto io però so dove ho l'albergo Jesus Stasera 07 l'ho fatta quattro volte Non l'avete ancora imparata Perché io cammino seguendo Me perché sono l'unica che capisce tutto Cioè Castello Quei dove stavamo per morire ieri per colpa del taxista Cioè Io non ho mai avuto Ma ieri il taxista faceva rally e secondo me faceva parte del cast Del cast, sì Di Fast and Furious Cioè Scusa Really Stiamo arrancando l'hotel Non ce la faccio più Ma mi fa male Ma veramente Oggi è stato pesante Volevamo tornare in un albergo a farci fighe per uscire alla sera Quello che poi abbiamo fatto Cioè Dobbiamo andare a mangiare eccetera Ma sapevamo che se non trovavamo in un albergo non uscivamo più Siamo finalmente in hotel Io a Rino ho notato una cosa adesso Cioè È che Noi abbiamo gli occhieri da sola ancora E abbiamo tenuti tutta la sera E abbiamo tenuti tutta la sera Che cosa ha qua? Mi hanno punto Vabbè Sono conciata veramente Bellissimo Siamo stati fuori dalle Sposta Sono Sposta Non ti conviene Puzzo come un bagliato Anche io Dai allora io sto qua Che puttana Adesso sono bordo Mi hai fatto ridere Perché quando rido divento bordo Non lo so Il problema della circolazione Allora Allora Siamo esonerate dalle essere fighe Perché siamo fuori dalle 11 di stamattina Siate bravissime A parte ci siamo lamentate tipo tutto il tempo Siate bravissime Ma era Oh C'ho il contouring che sono macchie Qua tutto è macchie Qua macchie Jesus Però vabbè E Niente Dalle 11 in giro Siamo stanchissime E sono anche a parlare No veramente Abbiamo camminato un sacco Vero A parte abbiamo sbagliato 3000 metro Come avete capito Cioè siamo delle ritardate del caso Già Finché Qualcuno Pesa su Sì Finché qualcuno non ha girato la testa E ha letto i cartelli Quando li avevamo già letti Però in realtà C'eravamo persi Grazie a me Grazie alla mia Super intelligenza C'eravamo persi Ci siamo anche ritrovati da soli Dopo il te sicuramente Non le credete E Tenete casine Mamma che fa la doccia Adesso c'eravamo a farla anche Dopo che non se ne può più Veramente Jesus E Niente E se lo sforzesco Sempre comunque He told me When he's gone Is what to do Basta Non ci mettiamo a cantare Quindi che cosa devi Dovevamo farlo Comunque una cover in hotel Era figa Dovevamo farla A prestata Ci siamo scordati Brava scema Vabbè Non fa niente Oh my daddy Sei Sui Noi per farvi vedere tutto Soprattutto per farvi vedere Le cose che fanno ridere Avete visto neanche un 2% Del casino che è successo No Avremmo dovuto girare tutto il tempo Con una gopro Perché le cose più divertenti Succedevano quando non riprendevamo Jesus Sapete cosa vi dico Cioè in un pezzo del mio video Dove si vedono le tette Della Zaria È vero Io lo metto Io Non lo metterai Cioè questa qua Mi stavo mettendo il regista No questo qua Alza la telecamera Ok scusa Faremo prima o poi Un viaggio insieme In teoria dovrebbe essere Londra Ma è Londra E ci voglio andare Già Ma il sistema Della metro È così uguale Più o meno Io Non so perché A Londra Riuscivo a capire tutto Avevo un cazzo di 13 anni E guidavo mio fratello I primi giorni Quando lui era lì I primi giorni Lo guidavo io E qua io non capisco Come una beata minchia Cioè mi sa che sono diventata E ritardata Nel Mi ricordo che c'era Jubilee Line Te l'ho ricordata Jubilee Line Era proprio per noi Se l'ho scordato Con i nomi di oggi Erano in italiano poi M1 M2 M3 M4 L'abbiamo visto Poi non so se ce ne sono altri Poi M Stighet M Cazzo me ne frega Cazzello sottesco Nel dubbio Basta ragazzi Mi stanno venendo Tipo Una parese Abbraccio Adesso ti passo il tour Ciao Peace